Io ricordo il post Fiorentina Juventus ad Artemio Franchi, che la Juventus vinse 1-0 con gol di Miretti. Tanti milanisti fare dei video sulla Juventus per la partita vergognosa, la partita oscena che aveva giocato e che aveva rubato 3 punti perché non meritava di vincere. Non mi sembra che la Juventus a Firenze, nonostante abbia fatto una partita brutta, abbia subito quello che avete subito oggi voi praticamente quasi tutta la partita. Partita che veramente avete vinto, che non sapete nemmeno a chi dovete ringraziare. Allora, devo dire la verità, non ho visto la partita perché l'ho vista a spezzoni e che ero in live su YouTube. Il rigore del Milan lo voglio rivedere, non voglio dire che non c'è, attenzione, però da quel che ho visto il replay mi sembrava una cosa molto molto dubbia, però lasciamo il rigore, ok? Ma proprio la partita, Fiorentina vi ha messo le palle in testa, vi ha ammassato. Poi una cosa voglio dire, italiano, tutti parlano di italiano grande. Grande allenatore, un allenatore che fa possesso palla, ma un gol lo può fare. Ma un gol lo può fare, Italia, un gol. Vedi che a calcio si gioca facendo gol, non facendo possesso palla e tiki-taka. Si deve fare gol, se non fai gol non serve a niente. Quindi una Fiorentina che strameritava, non me ne strameritava, secondo me almeno il pareggio, perché Maignan è miracoloso. Poi su un paio di occasioni, là sul rigore non dato alla Fiorentina, sul fallo di Mani, non lo so, io non mi voglio esprimere perché non mi interessa niente. Io voglio parlare più che altro per la prestazione che avete fatto. Una prestazione orribile, orribile. Quindi, prima di parlare della Juventus come vince le partite, ma guardate come giocate voi, che fate pena, fate pena. Sicuramente gioca la Juventus meglio del Milan. Il Milan palla a Leao, il Milan quello fa, palla a Leao e se la deve vedere lui. Senza Leao il Milan è zero. Che oggi vince una partita a De Bacià, a Madonna de Lourdes, a De Bacià. Quindi, prima di parlare su come gioca la Juventus, partita vomitevole a Firenze, ma vedete quanto facete schifo voi.